Ma ti sembra questo il momento? Stai zitta! Devi stare zitta! Bambini! Sì, sapete questo cos'è? No, nessuno di voi lo sa! Si chiama piede di porco, bravissimi! Figliono, spiegati come funziona! Certo, non lo vede! Madame Nemecchio, ladies and gentlemen! Bambini e bambini, benvenuti in questa splendida piazza! Per ora dare questo splendidissimo oggetto! Allora, una parte lunga e una corta, come vedete! E un piede di porco! Adesso, guardate! Cosa faccio! Ed è tutto di ferro! Oh, scoppa il ferro, ma non so, gravo! Ma perché sempre, va bene, devi fare la dimostrazione! Non potete dimostrare la dimostrazione per la dimostrazione senza dimostrarla sulla mia testa? Stai zitta! Devi stare zitta! Allora, bambini, adesso questo piede di porco, lo mettete sotto la porta, spingete e la porta... Non si apre il capo! E la porta... Non si apre il capo! E non va non si apre la porta! Perché l'hai messo al contrario, capo! Allora, davvero, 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 davvero! C'è la sua una dimostrazione! E noi, bambini, andiamo avanti con la nostra storia! Sono! Passami il piede di porco! Sono! Ha detto porco! No, porco! No, porco! Sì, io non lo vedo! Porco! Ma sono stato cordo! Porco! Ho dell'orto! Con la P! Porco! Ma che io sono? Ah, nessuno. Bambini, diteglielo voi. Cosa deve prendere? Certo, bambini, trovi, trovi. Ecco il piede di porco. Ma questo è un vero piede di porco. Sì, l'ho chiesto in pratica al mio amico Maiale. Voglio prendere un bello di ferro. Quello per aprire la porta. Quello della dimostrazione. Bravo. Arrivo. Ecco qua. Ecco qua. Allora, bambini. Dino adesso, con questo piede di porco, vi faccio... Ehi! Come non è un piede di porco? Ecco, come non è un piede di porco? Io ho un piede di porco. Ma non vi cos'è? Che cos'è? È un alpentino. Ma non è un piede di porco? Devo vedere che cosa c'è in mano? Devo girarmi? Mi devo girare? Ehi! Ma siete sicuri che non è un piede di porco? Ehi! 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 la calma il piede di porto su, tutto capo, subito, arriva, subito subito, andate in questo caso ecco il piede di porto capo ooooh allora bambini con questo piede di porto in mano stavolto mi dispiace c'è piede di porto in mano stavolto piede di porto in mano bambini cosa c'è la mano stavolta mi devo girare qui che cos'è non ho capito tutti insieme è uno spazzolone per il water devo vederlo e adesso sto a vedere che mi può affluire i venti ma no e devo guardarlo è uno spazzolone per il water che cosa ci posso fare con lo spazzolone e pensavo ci fosse una riunione di cammini dentro adesso mi devo dare il piede di porto adesso mi devo dare il piede di porto mi devo dare il piede di porto ahhh adesso sicuramente mi avrà dato una stecca da miliardo sicuramente mi avrà dato uno spazzolone sicuramente mi avrà dato un bastone sicuramente mi avrà dato un ombrello si dicono assolutamente che voglia di guardare non ce la faccio non posso stare guardando troppo che cosa è ragazzi mi giro allora aiutatemi a girare più a tre uno due oh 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 finalmente è un piede di porto si si oh adesso andiamo ad aprire la porta bimbi aiutatemi per favore contatevi insieme a lei va bene? allora uno due cinque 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 e cinque cinque ma no con cinque non si apre ma no bambine aiutate a contare bene allora uno insieme eh allora uno due cinque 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 il dieci non si apre con il dieci bambini vieni a portarmi a contare bene perché sennò non si apre allora pronti insieme eh uno uno due otro otto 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 ma mia otto uno otto Ho capito, capo, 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 ca-ma-ma-ma-da-ma-ma-ma-ma-ma, ma-ma-ma-ma-va-ma-ma-ma-ma-ma-ma-ma-ma-ma! Ma ho capito! Ho capito! Mi chiamato una cosa importante! E va bene, aiutatemi, posso rimanere in giro? Capo, condami! Ma cosa c'è? Non lo capito! Ma se sto prendendo la botta con il piede del porco? Capo! Ma cosa c'è? Ademodolo, chiede! Ma cosa di scorta? No, no capo, la scorta non c'è, c'è solo la chiave! Ma non potevi dirmelo prima! Eh, l'ho provato capo, eh, l'ho provato a dirglielo che avevo trovato la chiave! Vero? Vero? Ecco, vedi, ti fanno bene, ti hanno ragione! E adesso provo a venire invece a farti vedere una cosa! Ma no, no capo! Dai, dai, non fai sede, tu a tutti in piedi! Aiutati! Tieni questo! Tieni questo! Sì, l'hai raccato! Devi stare monta come un pesce! Ma adesso non la puzza, la capo! Sì! Sì! Oh! Lo vedo! Lo vedo! Lo vedo! Lo vedo! Adesso voglio vedere che cosa fai senza il duro cappello! Tu non sai! Tu non sai! Volevi ingannarci eh? Ma noi siamo furbi come iene! Ma non siamo iene! Beh, infatti vieni con me, vieni con me, ti do un consiglio eh! Tu, quando c'è la gara, tu non presentarti! Così almeno eviti di fare una brutta figura! Non ce la fai, non ce la fai, ritirati! Ecco, bravo, piangi! Che è l'unica cosa che sai fare! Sei un pallico! Cappello! Sei un pallico! Cappello! Volevo cambiare la mia vita! Potevo ma non è più così! E ora, sei di nuovo da solo! Non basta di andare via di qui! Non ho più forze dentro me! Anche la gara sente che... Non sarò mai in confluere, di umidà e di sborda! Che cosa a me sarà di me, da domani tornerò ad essere quello che sento quel vuoto dentro sé Che cosa a me sarà di me, anche la luna sente che non sarò mai un cambio, un divo, un' vita, e le visi l'uomo Non mi rimane più nessuna speranza, che c'è il mio magico caffè, che rimasta tutto solo Non voglio che ancora una volta che anche i bambini si prendano un gioco di me Non sarò mai un campione, un divo, un' vita, e le visi l'uomo Non capisco cosa stai dicendo Ah, la lasagna, devo mangiarmi una lasagna Ah, la lavagna, la lavagna, la lavagna, bambini, grazie, grazie, grazie la lavagna Ah, che abbiamo lasciato il caffè magico, è questo che volevate dire Aspettate, che adesso lo prendo, aspettate, aspettate, eccola qui, la lavagna magica Ah, allora, allora, aspettate, devo, com'era, eh, eh, era... Tito chiamami! Tito chiamami! Tito chiamami! No, era... Ah, Tito e cittofono! Tito piccoli, piccoli, piccoli... No, com'è? Tito, piccoli, piccoli, piccoli... Eh? Tito? Tito disegnami! Tito disegnami! Tito disegnami! Tito, c'è anche scritto qui, eccolo è, Tito disegnami! Allora, io devo disegnare, allora, devo disegnare gli occhi, la bocca e il madiro, il madiro Vediamo questa video! Questa è il mio video di Eliella, lei ha 5 secondi per parlare con il magico cappello La tariffa sarà applicata al cliente, corse su www.cappellomagico.com Dopo il bip è possibile lasciare un messaggio, bip! E' il cappello magico! Mi dispiace, il tempo a sua disposizione, è scaduto! Vai troppo bene! Scherzetto! Ma che sembra questo il momento di farmi gli scherzi? Perché? Cos'è successo? Ma non ti sei reso conto che mi hanno rubato da me? Cioè, no, che mi hanno rubato da gli scherzi? Che tu è? E' l'infini! Soffetto! Ma cosa credi? Che mi faccia piacere essere indossato da Nino? Quella iena! E domani sarà lui a vincere il concorso! Solo se tu lo vorrai! Non c'è vuol dire solo se io lo vorrò! Lui a te e insieme sarete imbattibili! Dici davvero? Io non credo! Trova il coraggio dentro te! Tu puoi vincere! Hai bene di più! E con la città! Io credo in te! Ah, io credo in città! Prendi il coraggio e guarda dentro te! Trova il coraggio e balla! Fallo solo per te! Paura tu non avrai! Se provi riuscirai Un passo dietro l'altro E ti divertirai! Proverai! Lo so che lo farai! Ballerai! Sei pronto e tu lo sai! Ora vai! Tu vincere potrai! Prova il coraggio e balla! Fallo solo per te! Arriba, arriva! Andate, andate! E' un coraggio! E' un coraggio! E' un coraggio! E' un coraggio! Guarda che non è difficile perché Tutto ciò che cerchi è proprio dentro te! Dimostra a tutti che ora credi in te! Trova il coraggio e balla! Fallo insieme a me! Ballerai! Vedrai che lo farai! Scoprirai! Cose che non sai! Capirai! Che tu puoi farlo sai! Trova il coraggio e balla! Fallo solo per te! Arriba, arriva! Arriba, arriva, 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 arriva! Allora! Diretta un coraggio! Arriba! La正ia! Di che la faccio? che la faccio? che la faccio? ehi! Tina! ciao bello e tu che cosa ti fai qui? non potevo perdermi la tua gara finale Tina, io te lo volevo dire da tempo mi dispiace per come mi sono comportato ma io... io ti voglio ancora bene e tu? tu me le vuoi? certo che te le voglio e... guarda qui! mi sono vestita da maggioretta e oggi ti ferò per te senti? dammila t, dammila e, dammila l dammila tre l e ti coda metticela bello bambini ripetete insieme a me dammila t, dammila e dammila l, dammila tre l e in coda mettici una bello grazie bambini e grazie Tina, grazie adesso io ce la metterò tutta da mio bacino bello che c'è? eccoci ma tu e chi? siamo arrivati alla... sfida finale gli animali dello Joe sono molto nervosi tutti vogliono vincere secondo voi chi vincerà? sì oh ma eccoli qua i nostri animali sono già pronti e adesso balleranno tutti insieme e solo il migliore resterà fino alla fine la giuria questa volta sarete voi come farete per votare? semplice, con il vostro applauso e voi? siete pronti? sì e allora musica oggi tutti insieme cercheremo di guardare giudicare e controllare chi di loro sa ballare oggi oggi tutti insieme cercheremo di trovare qualità di loro e ballerino da votare sono già pronti con i qua nessuno più li fermerà chi di loro vincerà? non c'è nessuno che lo sa quando la gara inizierà tutto il mondo guarderà, guarderà, guarderà ecco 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 qua chi è il più bravo non si sa il migliore vincerà e felice lui sarà il migliore vincerà e felice lui sarà e adesso va pronto per Nora e ora termino il migliore che bello che bello sono già pronti con i qua nessuno più li fermerà chi di loro vincerà non c'è nessuno che lo sa quando la gara inizierà tutto il mondo guarderà ecco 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 qua chi è il più bravo non si sa il migliore vincerà il migliore vincerà è felice lui sarà Lui sarà, il migliore vincerà, è felice, lui sarà, il migliore vincerà, è felice, lui sarà, lui sarà, lui sarà, lui sarà, lui sarà. Applauso! Dovete premiarti adesso! E adesso, la premiazione! Incredibile bambini! Era partito senza nessuna speranza, ma ha guadagnato molti punti in questa gara. Si è distinto per simfonia, spontaneità ed energia. Il nostro vincitore al concorso del migliore, ballerino dello sport, è... Stala! Che la guarda! Che la guarda! Che la guarda! Che la guarda! Ho vinto! Ho vinto! ho vinto ho vinto sono la testa di questa vittoria ho vinto ho vinto ho vinto a caldo ho vinto arriva ho vinto ho vinto ho vinto ho vinto grazie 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 anche a te cappello magico avevi proprio ragione grazie Tello sei stato bravissimo bambini avete visto che Tello è riuscito a vincere anche senza il suo cappello e anche se è un po' di ciutello e di certo non si muove come un grande ballerino ha vinto grazie al suo coraggio la sua forza di volontà e la sua purezza sono state premiate perché ognuno di noi è speciale per qualche motivo non c'è bisogno di assomigliare agli altri le cose non vanno cercate all'esterno perché tutto è dentro di noi basta credere nelle proprie capacità e adesso tutti quanti iniziamoci in piedi perché festeggiamo la vittoria di Tello con il bannetto che vi abbiamo fatto vedere all'inizio dello spettacolo siete pronti? Tieni il passo e non mollare perché Il mio canzone qui non c'è Corri, salta, gira, ruota e lo sai Che sempre ti divertirai Se chiudi gli occhi tu volare potrai Se insieme a noi tu ballerai Questo è il ritmo che c'è dentro di te Il disco della Tello Dance Questo nuovo ballo ti piacerà Vedrai che ti coinvolgerà Con gli amici e i genitori lo sai Vacanze in allegria tu avrai Se chiudi gli occhi tu volare potrai Se insieme a noi tu ballerai Questo è il ritmo che c'è dentro di te Il disco della Tello Dance Tello, Tello Dance Tello, Tello Dance Tello, Tello Dance Tello, Tello, Tello Dance Ciao bambini, ciao! Maldività! Maldività! Se tu gli occhi tu volare potrai Se insieme a noi tu ballerai Questo è il ritmo che c'è dentro di te Il disco della Dello Dance Bella, bello, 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 bello... Eccoti! Bello, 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 bello... Bello, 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 bello! Guardiamoci tutti, siamo tecnici! Grazie! Tieni il passo e non mollare perché miglior canzone qui non c'è Corri, salta, gira, ruota e lo sai che sempre ti divertirai Se chiudi gli occhi tu volare potrai, se insieme a noi tu ballerai Questo è il ritmo che c'è dentro di te, il disco della Tello Dance Tello Tello Dance, Tello Tello Dance, Tello Tello Dance Tello Tello Dance, Tello Tello Dance, Tello Tello Dance Questo nuovo ballo ti piacerà, vedrai che ti coinvolgerà Con gli amici e i genitori lo sai, vacanze in allegria tu avrai Se chiudi gli occhi tu volare potrai, se insieme a noi tu ballerai Questo è il ritmo che c'è dentro di te, il disco della Tello Dance Bello Tello Dance, Tello Tello Dance, Tello Tello Dance Se chiudi gli occhi tu volare potrai, se insieme a noi tu ballerai Questo è il ritmo che c'è dentro di te, il disco della Tello Dance Bello Tello Dance, Tello Tello Dance, Tello Tello Dance Bello Tello, Tello Dance Bello Tello Dance Bello Tello Dance Bello Tello Dance Bello Tello Dance, Credi nell'asero contento Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.